Claudio, si è perso. Non è che tante volte ti ha lasciato una bottiglietta d'acqua mia? Grazie. Questo per me, grazie. Anch'io ho sete. Grazie. Allora. Dica. Fatemi scegliere. Scelgo io. Tu, terza fila, quarto e terzo rigo. Tu, vieni a cantare con me. Tu. Io. No, quella davanti a te. Sì. Daniela! Dai! Ti prego, canta con me. No, io voglio cantare con te, pensa. Dai. A Bergamo. A Bergamo. A Bergamo, amici. Dai, vieni. Allora, o tu oppure... Lei. Aspetta. No, aspetta che... Aspetta che non la vedo, eh. No, voglio o Daniela o te. Quella che sto guardando. Tu che ti senti toccata. Tu. Proprio tu. Io. Tu. Non far finta di non sentirti toccata. Glielo dici tu chi è? Proprio lei. C'è un ragazzo, una ragazza con la maglietta bianca e poi ci sei tu con quel ciondolino al collo. Vieni a cantare, dai. Avenata. Guarda, fate pari o dispari subito. No, no, è giustamente per grado. Lei. Avvocato semplice, generale. Ho capito, tu avvocato civile, quindi vinceresti tu, teoricamente. E questa è la dialettica. Lei è generale, lei... tu sei avvocato. No, è questione di gradi. Lei è generale, quindi tocca a lei. Dai, generale, vieni su a cantare con me. Allora, dato il microfono a Renata. Sì, senz'altro. Io vi chiedo di riprendere bene questo video, perché poi lo devo far vedere a tutti i suoi alunni. Senti, ma gli esami come vanno? Come vanno questi esami? Non sai le parole, scommetto. Non te le ricordo. Anche io me le ho detto. Non so se ne... Allora, facciamo un applauso. Che canti, eh? Toccano soprattutto piccicaticcio, sudaticcio. Che bello lo stesso. Musica. Ricordati di noi, sì. Tu te ne ricorderai, secondo me. Ti ricordi quelle corse con il cuore in gola? Fuori dalla scuola. Quando tutto ci sembrava non potesse mai finire. Ti ricordi quando coricati sotto il sole? Quando un bacio interrompeva tutte le parole? Quando tutti guardavamo il cielo. Il destino decide per noi. Io non mi dimentico le parti raggiungibili, degli attimi lunghissimi a superare il vento. Io non mi dimentico, perciò non farlo neanche tu. Ricordami comunque sei, passo ancora sotto casa tua e quando lo che il destino ti ha portato via, il dolore stringe fuori le mie lacrime, che mi manchi tanto adesso, oggi come allora, dimmi che mi senti che l'anima tua vola, ti respiro e tu mi sfiori impercettibile,
Possiamo parlarne? E certo. Parliamone. Dopo vi insulti? No. Che brava la bambina. Grazie. Di Milano.